Munoz è gol del vantaggio, Munoz ha portato in vantaggio il Palermo dopo 37 secondi Palleggio di Mascara, vorrebbe una mano, Mascara, palla dentro di Mascara Alla fine la parada di Sorrentino, la chiusura di Munoz su Politano Lontano di testa Munoz, ancora Ciscara, ancora la possibilità per Rizzo che va alla conclusione, coglie il palo Su Rimpallo è Munoz che allontana Cutolo, servito da Mascara, prova a liberarsi, Cutolo, Cutolo! Chiama una deviazione, Cutolo, chiama addirittura in causa Sorrentino che non ha per bocca Il break di Brugman con Mascara che è al centro dell'area di rigore Mascara non ce l'ha affatto ad arrivare sul pallone Poi un tiro deviato, prova ad evitare l'angolo ma non ci riesce Sorrentino, è calcio d'angolo Politano, Politano solo davanti a Sorrentino Sull'esterno della rete, il tiro di Politano Lo spiovente di Politano, colpo di testa e gol dell'1-1 annullato, annullato il gol dell'1-1 Lo rivediamo Ha rischiato sicuramente il fallo in attacco di Schiavi Eccola qua, la spinta Quanti se ne vedono di queste occasioni Troianiello, c'è Malera in area, ancora Troianiello Si continua a giocare, Bolzoni Bolzoni, Belardi ci ha messo la mano Il Palermo ha vinto, si porta a quota 14 E per Iliacchini sono 7 punti in 3 partite Il Palermo ha vinto, si porta a quota 14 Il Palermo ha vinto, si porta a quota 14 Il Palermo ha vinto, si porta a quota 14 Il Palermo ha vinto, si porta a quota 14